La corsa della capolista approda sul Golfo dell'Asinara per una delle sfide più difficili di questo campionato di promozione. Amici sportivi, siamo al Roccarauglia di Stintino, da qui vi racconteremo la gara tra Stintino e Nuorese, valevole per la 16ª e penultima giornata del girone d'andata. Andando a prendere campo adesso la squadra di Prastaro, qui Emerson ancora su Piredda, smorza di petto per Rivera che ci prova con il sinistro, ha una seconda opportunità Rivera, palla a lato di un soffio, prima occasione anche per la Nuorese al 4° minuto di gioco. Palla in avanti a cercare Oggiano, riesce a mettere a terra Oggiano, quindi dall'altra parte dove c'è il numero 20, qui il pallone è messo dentro da Bilea, cercato direttamente la porta Bilea. Servito Stefano Ruiu che apre dall'altra parte dove c'è Fini, ma prima di lui Leonel Manfredi, ma subentra nell'azione Bilea. Bilea ha lo spazio per andare al tiro che finisce sul fondo, c'è stata la deviazione di Emiliano Manfredi, traiettoria con il destro a uscire, il pallone è messo al centro, Peana di testa e poi l'invito per Piredda che da pochi passi la mette fuori, occasionissima per la Nuorese. Pallone messo al centro, non ci arriva Piredda, ci arriva però Rivera per un attimo, mette fuori Bulnes, quindi Emerson ha la possibilità di esplodere il sinistro. Emerson, palla sul fondo, c'è Peana in anticipo, prova a tornare sul pallone Alessandro Ruiu che lo riconquista, quindi Oggiano, c'è Fini, Fini ci prova con il sinistro dalla distanza, non ha colpito benissimo il numero 10 dello Stintino, palla sul fondo. Quindi Steri gioca su Cocco, Cocco di tacco per Steri, a spazio Steri, ancora su Rivera, messo giù e ci sarà calcio di rigore in favore della Nuorese. Il fischio del signor Sari. Piredda, la Nuorese passa in vantaggio al minuto 33 con il gol di Andrea Piredda che va a esultare sotto il settore occupato dai numerosi tifosi arrivati da Nuoro. La sblocca la Nuorese, la sblocca Andrea Piredda che entra in doppia cifra, è il 10° gol del giovane 2002. Stefano Ruiu gioca su Oggiano dall'altra parte dove c'era Fini, quindi Bilea, la Bilea Fini, Fini va via De Murtas, il tiro di Fini alto sopra la traversa. Sicuramente il giocatore più pericoloso dello Stintino in questo primo tempo, Emanuele Fini. Bulnes gioca su Fini, seguito da Cocco, gli porta via il pallone Cocco ma poi sbaglia il passaggio, c'è Manca, servito ancora Fini, Fini va via Emerson, Fini allo spazio per il sinistro, palla sull'esterno della rete, sarà calcio d'angolo, pericoloso lo Stintino. Ancora una volta, neanche a dirlo, con Emanuele Fini, due soluzioni piuttosto interessanti, da una parte il sinistro di Emerson oppure il destro di Fabio Cocco. Arriva il fischio del signor Sarri, va Emerson, la palla in rete, che gol ha fatto Emerson, il raddoppio della Nuorese al 27° minuto, la traiettoria magica di Emerson Ramos Borges, secondo gol in campionato per il brasiliano, raddoppia la Nuorese, manca in avanti a cercare Ducar, in qualche modo riesce la sponda per Oggiano, quindi l'invito per D'Amico, attenzione, azione molto interessante, D'Amico la mette dentro per Ducar, accorcia lo Stintino al 49° minuto. Il gol di Lamin Ducar, c'è ancora 1 minuto e mezzo da giocare, si riapre la gara del Roccarauglia. Puddu riesce a tenere il pallone in campo, va via Puddu, c'è Mauro Ruggeri davanti a lui, Puddu ci prova dalla distanza, palla che finisce sul fondo, ma su questa azione arriva il triplice fischio del signor Sari. Con un po' di sofferenza nel finale la Nuorese porta a casa la sua 11ª vittoria in campionato ed è una vittoria che serve a consolidare il primato della squadra di Antonio Prastaro.